Il marchio Pura Lana Vergine presenta Enrico Maria Salerno in... È matto! È matto! È matto! È matto! Sono matto, sì, sì signori, sono matto, matto, sì. Se c'è spesso grande differenza tra realtà ed apparenza, io da solo mi dibatto e mi prendono per matto, e va bene, sono matto! Sì, signori, sono matto, ma in maniera matematica, sulla ruota psicopatica sarò sempre il primo estratto. Questo è matto! È matto! È matto! Sì, però veniamo al fatto. Stamattina appena alzato ho spiegato il mio giornale, voglio essere informato se prevede tempo bello o minaccia temporale. E il reparto previsioni del giornale reca queste informazioni: sole ovunque, bello stabile. Benedico la mia stella, è una splendida occasione per uscire col maglione e il calzone di flanella, ma sortito dal portone, l'acqua azzurra. Ma che dico, il temporale, anzi peggio, Giove Pluvio si esibisce nel diluvio universale. Maledico la mia stella, voi capite la mia iella, c'è il diluvio universale e io esco col maglione ed il calzone di flanella. Non mi importa, non m'abbatto, e m'ha dato all'errata previsione del giornale. Non mi lagno, e guazzando nello stagno io mi bagno, mi stravagno, e felice e soddisfatto, tra pozzanghere e ruscelli danzerò come Genkelli. È matto! È matto! È matto! Ah, per voi sono sempre matto? Va bene, sono matto. Sono matto, sì, sono matto, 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 Ma allorché ben bagnato ed inzuppato dalle acque vengo estratto, ecco che il mio occhio viene attratto da quel marchio così fatto che asserisce e garantisce in maniera ben visibile, pura lana, irrestringibile, e non sbaglia, come prova la mia maglia che bagnata non si è affatto ritirata, mentre invece la maglietta di colui che m'ha salvato, se ristretta, sembra quella di un neonato. Beh, signori, il gioco è fatto. Ma che matto, sono savio, e sai perché? Al contatto squilla un... E io dichiaro soddisfatto, questa volta ho fatto centro. C'è la pecora qui dentro. Guardo il marchio, prendo atto ed acquisto soddisfatto. Pura Lana Vergine irrestringibile.